E dunque in basca con la prima serie, ricordo che al termine di questa prima serie effettueremo subito le premiazioni, quindi le prime 3 atleti assoluti in zona podio, poi effettueremo anche la premiazione relativa alla categoria ragazzi. Vediamo il passaggio ai 50 metri in questa prima serie. 26 e 14, Manuel Frigo. Intanto annuncio di squalifica relativo alla serie numero 2, l'atleta che ha nuotato in sesta corsia, Eros Comin, è stato squalificato per falsa partenza. Siamo al passaggio in metà gara, Manuel Frigo 54 e 29, 28 e 15 secondi 50, Davide Casarin 28 e 30, Riccardo Cervi 28 e 44, atleti molto vicini con Frigo specialista della velocità, ieri vincitore della gara dei 100 stile libero. Manuel Frigo è stato anche vincitore di staffetta con il team Veneto, proprio il team Veneto a condurre Frigo, Cervi, Casarin nell'ordine. Dovrebbe essere questo il passaggio quando mancano 2 basket. Frigo 27,99, Cervi 27,71, Casarin 27 e 82, atleti in lotta ancora a contendersi le medaglie in palio, ricordando l'1,49 e 29 nuotato da Thomas Cecon, ma siamo già al rush finale con Cervi che prova a risalire, Frigo resiste agli attacchi, vediamo il tocco, 1,49 e 42, Manuel Frigo, e quindi il vincitore è Thomas Cecon che ha fatto 1,49 e 29, poi Manuel Frigo, e terza posizione complessiva dovrebbe essere Riccardo